Una trentina all'Arcella, la metà in zona fiera e a Limena, ben 65 in zona industriale. La mappa della prostituzione su strada a Padova negli ultimi anni ha trovato le sue zone pressoché definitive, ma il numero delle donne sfruttate sessualmente è sempre alto, 125, ed è una somma in difetto. Resta difficile, forse impossibile, quantificare quello delle prostitute in appartamento. Registriamo ancora un calo delle presenze delle giovani donne nigeriane su strada, ma rispetto alle richieste d'aiuto continuano ad essere quelle che ci contattano di più e che chiedono di fuoriuscire dallo sfruttamento, insomma, sessuale. Il fenomeno della prostituzione è controllato da organizzazioni criminali dell'Est Europa e della Nigeria. A Padova e in Veneto è attivo il progetto NAVE, Network Antitratta Veneto, che ha un numero verde di cellulare di emergenza e una rete di assistenza. Operatori e operatrici delle coop Mimosa e Equality sono sulla strada 2 notti alla settimana. Propongono un percorso di uscita dallo sfruttamento o raccolgono SOS di vario tipo. Sono prevalentemente romene e bulgare, le donne che si prostituiscono in strada, anche quelle controllate appunto dalle organizzazioni criminali. Abbiamo visto anche nei loro confronti un aumento della violenza e anche un aumento delle richieste di aiuto. Fortunatamente, sanno a chi rivolgersi. Passa il tempo, ma la domanda di sesso a pagamento non cambia nel numero e nel tipo di uomini interessati. Sono giovani, spiega Maculan, di mezza età e pensionati, di tutte le fasce sociali e culturali, persone a volte anche utili alla nostra causa. La domanda del sesso a pagamento per noi è un contatto interessante perché ci possono dare informazioni utili a raggiungere le persone vittime di sfruttamento.